Grazie a tutti. Ancora 3, 4, 3, 2, 3, 4, fa un gioco. Ancora 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, terze, quarte, grosse, uno. Grosse, uno, quarte, zero, quarte, zero, terze, quarte, grosse, seconde, terze, quarte col zero. Piccola, seconda, terza, quarta, terza, quarta, terza, quarta, terza, seconda, terza, quarta, pausa, piccola, seconda, seconda, terza, quarta, terza, quarta, terza, quarta, terza, quarta, piccola, terza, seconda, terza, quarta, grosse col uno, ancora l'uno, uno. 1, 2, 3, 4, 5, 1, ancora l'uno, zero, uno, due, due, tre, pausa, quattro, tre, due, uno, 5, 7, 9, 7, 5, 4, 5, 7, 8, 6, 5, 4, 8, 4, 5, 6, 7, 9, 3, 2, 1, 4. Sistina, piccola, seconda, terza, quarta, grosse, terza, quarta, seconda, terza, quarta, grossa, terza, quarta, seconda, terza, quarta, piccola. Dicola, seconda, terza, quarta, piccola. Grazie a tutti